Le spiacerebbe terribilmente prestarmi la sua auto? Sta cercando di fermare l'auto. Svolte a destra. Diventa più stretta. Fa parte del piano. Bel piano. Pulite gli ugelli e ricontrollate dimensioni e flusso. Tieniti forte, cowboy! E' facile! Sexy bike. I'm gonna ride the hell out of it. You say that's half speed? Yes! Me ne occupo io ora. Le cose potrebbero mettersi un po' male. I'm... I gotta do one more lap. It's just as much fun as it looks. Gran bel lavoro, cowboy. Operazione Ankle Dal 2 settembre al cinema.